benvenuto su Heavy Metal Heaven. Oggi ospitiamo un gruppo portoghese che si ispira all'epoca d'oro dell'alternative metal, ma senza quasi mai apparire derivativo. Se tra la fine degli anni 90 e il decennio successivo il metal della branca alternativa nelle sue varie correnti andava per la maggiore, oggi forse non è più così. Le band storiche del genere ancora hanno il loro pubblico, ma sono molto rare quelle nuove che riescono a emergere davvero oggi. Ciò però non significa che il genere sia morto. A livello underground non manca della musica interessante su queste coordinate, come quella degli Stereophobia. Trio nato a Lisbona nel 2019, negli anni successivi ha prodotto 2 full length. L'ultimo tra essi, Choke on This, è uscito lo scorso 29 agosto tramite l'etichetta americana Eclipse Records. Al suo interno i portoghesi guardano indietro, al periodo d'oro del loro genere. Il loro suono oscilla tra momenti leggeri, malinconici, a volte di influsso rock, altri invece belli pesanti. È un continuo saliscendi e crea degli ottimi contrasti grazie anche al cantato di Mike Rocha che riesce a valorizzarli. La sua voce passa da registri puliti e rocchi ad altri molto più urlati e rabbiosi. Senza dubbio un valore aggiunto per gli Stereophobia. Questo stile anima un disco oscuro, volgare, ma che sa anche mostrare un lato emotivo non da sottovalutare. Il tutto ben scritto e ispirato, tanto da non far pesare quasi mai il fatto che in Choke on This non ci sia quasi nulla di originale, che la gran parte degli elementi guardino al passato. Sì, il senso di già sentito è presente. Non troppo fastidioso, ogni tanto però condiziona la musica dei portoghesi. E tuttavia un difetto da poco, visto che gli Stereophobia non scadono mai nel derivativo più becero, e anzi sanno farsi valere quasi sempre. Molto rare sono le canzoni meno che valide all'interno di Choke on This, che dall'altra parte può schierare diversi brani degni di nota. Tra quelli che mi sono piaciuti di più posso citare per esempio Maggot. È un'apertura esplosiva piena di rabbia, con strofe urlate in alternanza con momenti malati ma anche stacchi malinconici, da alternative metal old school, in un contrasto di grandissima efficacia. Anche Plastic Queen ha un dualismo simile e brilla per i toni loschi dei suoi momenti più aperti e per i riff di vago influsso groove e metalcore di quelli più pestati. La mia preferita è però The Freak Show. È molto roccheggiante, in apparenza leggera, ma senza rinunciare a una certa aggressività, unendole persino un tocco teatrale. Il suo riff principale può ricordare da lontano una versione molto appesantita di un pezzo brick rock, il che ne aumenta il fascino. Infine citerei The Tourist. Non è la più eccezionale del disco, ma di certo è la più catchy, coi suoi riff per metà Linkin Park e per metà Slipknot, e le linee vocali di Rocha che si fanno ricordare, specie nei ritornelli. Insomma, al netto delle sue piccole sbavature, Choke on This è un bel tuffo indietro nel passato che non sa mai di stantire. Al di là di ciò, gli Stereophobia danno l'idea di essere una band che si ispira all'era migliore del proprio genere per scelta, senza nessuna ambizione se non suonarlo al meglio. Il che riesce loro molto bene. Se ami l'alternative metal vecchia scuola e sei alla ricerca di un disco classico non scontato, di sicuro i portoghesi sono una band a cui concedere attenzione e ascolto. Voto Heavy Metal Heaven 86 su 100. Per questa settimana è tutto. Ti abbiamo intrigato sulla musica degli Stereophobia? Diccelo nei commenti oltre a mettere like e condividere il più possibile. Ti esortiamo inoltre a iscriverti al canale e attivare la campanella degli avvisi per non mancare neppure uno dei video pubblicati ogni pochi giorni. Infine seguici su Instagram, Facebook e Pinterest. Trovi il link qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!